Grazie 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 Temporeggia Bravo Lillo Bravo Vincisi Alle gambe Divino Bravo Tommy Di punto Marcia Troia Un buon adesso Oh scusa Eh cosa devi fare Non le uccide però Non le uccide però Che cosa No No La di là è Bertina C'è Forza Chi è lato al centro Matti Erbolini Ah Giorgio Che cosa Grazie Grazie Dai ragazzi Pesaro Forza Dai Giorgio Dai Lillo Dai che rimane in alto Dai che rimane in alto Antonio Leggila bravo Bravo Sono keep Gambe gambe Dai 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 Vuelta Bravo bravo Pozzo Domino Ehi Situffala dai pesaro dai ragazzi eh bravo dai ecco lui ragazzi ora che da lì la mente dentro è un paolo da cambio Grazie. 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 Aprendo. Il castello Ringolo. Come fa il infermigia? Aiutalo! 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 Aiutai con lui! aiuta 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 aiutami togliamoci vai carletto schiera antonio schiera ragazzi schiera non ho capito dove è scelto sto arriva cecco è sotto la palla bravi bravi così dai cecco bravi dai dillo non c'è la telefonica si sta facendo un continuo calma calma bravi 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 bravo cecco dai presa la testa bravi bravo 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 buono il calcio sul controvento eh giovi calcio controvento raso eh Grazie. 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 Sali, sali. Bravo. Grazie. Bravo. Vieni Pippe. Grande Iogo. Guarda la palla Pippe, guarda la palla. Bravi. È solo. In fondo. che c'hanno il pilone in mezzo è lì! guarda guarda guarda! che leccata che le batte! meta! ma oh donno! questo dove non è? che muntra! io per l'attestato in faccia! che si sentito? bravo! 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 c'è il vento a favore loro eh Ale? sono profondi eh? guarda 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 guard Andiamo Pesaro adesso, Pesaro andiamo, arriviamo. Vai Leo, vai Leo, anche da solo. Bravi, bravi, sopra, sopra. Vai via Galdo, vai via Galdo, vai via Galdo. Bravi così, così. Vai, vai, vai. Stai buono Pesaro, stai buono. Dai Ale, dai Ale. Vai la di merda questa. Aiuta Galdo. Alcala. Questa è mia. Questa è dentro. Calza. Andiamo adesso. Quanto Antonio, quanto Antonio. La deve lasciare sul placcaggio. La deve lasciare lui. La deve lasciare Perugia, prima. Arbitro, non fuori alzate dopo il placcaggio, non ha mollato la pala. Un bel trenino, comunque. Un bel trenino. L'è più che è il dal centro. Con il contratto. Fai Jacke. Grazie, dai, dai! Voi siete tutti quelli scarsi o ce n'è anche uno forte in mezzo? Aspetta, tu ti ha detto io sono quello forte? Non vale, secondo me siete tutti forti, pronta la risposta? Non facciamo i regali! Aiuta, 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 aiuta! Guarda il fuoriflocco, arbitro! Dai Ale, dai Ale, dai Ale, dai consiglio! Dai, dai, con i placaggi, bravo Giovi! Conta, conto Argentina, conto! È lì, è lì! Non sono, anche, sono avanti! Va lì! Ah sì! Non fai niente là, vai di là! Dai, bravi, avanti! Dai Pesaro! Dai Pesaro! Calma Pesaro, calma! Bbbio sapere, caz andiamo! Buongiorno... Anticipate al sinistro! Andiamo, andiamo, andiamo! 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 Andiamo! Andiamo, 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 andiamo! Andiamo! Arbitro, davanti a te! Ah, non l'ha fatta apposta! Una botte di ferro! C'è il mignolino, arbitro, col mignolino si fa! C'è la scarpetta sporca! Bravo Antonio, diamo Pesaro! Dai Galdo! Guarda Antonio dove valla giù! Ti fa fatica il 16 tre gare? Bravo Antonio! Salto quello! E' che c'ha il gomito! Basso e sinistro loro! Arbitro! Uno dal fuoco, sono così! Ecco, un altro fuoco! Un altro fuoco! «ienia, un altro fuoco!» Buon altro fuoco! Buon altro fuoco! Buon altro fuoco! Una prima fase del attacate! Grazie a tutti. Hanno 11 d'oro? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.